Preparo le castagnole mettendo in una ciotola capiente 250 g di ricotta ben sgocciolata. Aggiungo 70 g di zucchero, mescolo con la frusta ottengo una cremina liscia e senza grumi. Unisco un uovo media a temperatura ambiente, mescolo ancora con la frusta e lascio assorbire. E ora unisco 30 g di farina di pistacchi e 150 g di farina. Infine unisco 8 g di lievito per dolci. Lavoro questi ingredienti con la frusta, ottengo un composto morbido e omogeneo. ho messo a scaldare in una padella dell'olio di semi di arachidi bagno due cucchiai nell'olio prelevo una noce di composto e tuffo nell'olio caldo rigido spesso e lascio durare Rimuovo dal fuoco e lascio scolare l'ultimo eccesso su carta assorbente. Passo subito le castagnole nello zucchero semolato, faccio aderire per bene. Una volta fredde farcisco le castagnole con la crema di pistacchio. Per facilitarmi l'ho messa nella sac à poche con beccuccio rigato. Effettuo con l'aiuto di un coltello un'incisione su una parte della castagnola e riempio. Procedo nello stesso modo con le altre castagnole. Ed ecco a voi miei carissimi amici le castagnole alla ricotta con crema di pistacchio, un dolce velocissimo da preparare, una bontà unica si sciolgono in bocca, sono il massimo della bontà. Con pochi semplici ingredienti otterrete delle castagnole di carnevale al pistacchio morbidissime. Spariranno in me che non si dica. Provatele subito. Come sempre vi ricordo, se ancora non l'avete fatto, di iscrivervi al mio canale e gratis attivate la campanella per rimanere sempre aggiornati sulle mie nuove ricette. Condividete le mie ricette. Te, in questo modo il mio canale crescerà tantissimo! Grazie mille!